Eresia. Era. 1. Preludium. Il serpente m'offre il frutto e promette farà butto. Ecco, cambierà tutto. 2. Io, fumosa illusione, mantengo la mia putrida alma nella carcassa del corpo fumante. 3. Bolle il fegato nella mia salma, bruciando lo stomaco all'istante. 3. Si innalzano nell'eretico. Sento stridere pensieri che si sciolgono al calore, sublimando in fumi neri. Raggiungan poi la gola, pronta ad urlare dolore, ma solfogo è la parola. 4. Interludium. Si divina visione, ricci delineati da vapori sulfurei, danzano al soffio di una leggera brezza su di arabeschi ghirigori oppiacei, disegnandosi attorno alla sua bellezza. 6. Si innalzano nell'aeree. Sorride, sì, come era, ed elevo sulla mia deità il mio unico paradiso. Svanisce, sì, come era, ed esalo sulla sua eternità il mio ultimo respiro. 7. Post ludium. Patuisco e accetto il frutto, ma non sogno far abutto. Io muoio, ecco tutto.